La nostra speranza è che YouTube diventi una potenza per quanto riguarda l'arte. Già i video non mancano. Mm. Sui pittori, sulle mostre. Noi ci stiamo dando da fare per farvi avere tutti i libri possibili e immaginabili. Cataloghi e monografie. Cataloghi di mostre e di aste. Di questo libro ce n'era anche un secondo volume con la costina verde, questo c'è la rosso. Non sappiamo dirvi di più. La rarità non è che sia eccelsa, anche perché Neri Pozzi è piuttosto conosciuto come editore. Lo aprite, un libro del 92, cioè già è piuttosto vecchiotto, c'è già i suoi anni. Sembra ieri, 92. Sono già passati una barcata di anni. Rubens, dall'Italia all'Europa. Atti del Convegno Internazionale di Studi, Padova, 24-27 maggio 1990. A cura di Caterina Limentani Virdis e Francesca Bottaccini. Stampato con il contributo del Consiglio Nazionale delle Ricerche. Naturalmente non mette mai a fuoco sto catorcio. Però ci sono affezionato al mio catorcetto. Ne abbiamo macinati di chilometri, io e lui. Rubens dall'Italia all'Europa. Gli scritti di questa raccolta fanno riferimento a un convegno di studi che si è tenuto a Padova nella primavera del 1990. Esso, grazie all'intervento contributivo dell'amministrazione comunale, seguiva l'inaugurazione e si accompagnava alla tappa padovana della mostra dedicata a Pietro Paolo Rubens, curata da Didier Bodard. Primo momento di un'esposizione itinerante che doveva poi toccare Roma e Milano. Le due manifestazioni tuttavia hanno in comune soltanto il periodo in cui si sono svolte e il soggetto. Quanto all'organizzazione dei lavori per il convegno, in luogo di pretese esaustive della ricca problematica rubensiana, si è adottato un taglio monografico relativo ai rapporti tra Rubens italiano e l'Europa, giudicato più controllabile e più ricco di promesse realizzabili. Questa tematica, per essere stata raramente affrontata in studi di insieme, ha consentito apporti originali e stimolanti. Il mondo delle immagini di Rubens, sebbene sia stato assai frequentato dalla critica di tutti i tempi in vari paesi, si è dimostrato ancora uno straordinario serbatoio di avvincenti problemi. Un territorio esplorabile, capace di aprire prospettive finora impensate. Ma è parso soprattutto significativo il fatto che questo artista, appassionato cultore dell'antico e degli umori italiani e per educazione e per vocazione, nel lungo e fecondo percorso della sua carriera artistica si sia mantenuto fedele ai modi del suo ingresso quasi trionfale nel mondo dell'arte, avvenuto appunto in Italia. Ci si può allora azzardare a dire che per gran parte il colloquio fra Rubens e le culture altre sia nato, si sia sviluppato
e si sia articolato proprio in virtù di questa sua mai negata propensione, che ne fece il più italiano degli artisti del Nord, l'unico capace di vincere persino la connaturata diffidenza della critica d'arte italiana nei confronti degli artisti venuti dai territori al di là delle Alpi. Al primo posto naturalmente deve citarsi l'ampliamento dell'orizzonte critico a scambi fra l'Italia rubensiana o il Rubens italiano e altre culture europee. Geoffrey Müller ha fornito un raffinato saggio di interpretazione del riverbero delle opere rubensiane su un testo inglese del 1623 circa, The Art of Limning, nel quale l'attenzione per la tecnica del maestro, inizialmente indagata con il pretesto di un'utilizzazione nell'ambito della miniatura, ha consentito ad Edward Norgate importanti notazioni sull'uso del disegno e soprattutto del colore in Rubens. Di conseguenza Müller ha potuto indagare i rapporti fra la pittura di paesaggio del maestro e la teoria umanistica della rappresentazione della natura così come egli aveva avuto modo di apprenderla in Italia. Vedete, il libro è ricco di foto anche belle. Ci ritorneremo presto. Questa è la prima puntata. Rimanete sintonizzati.